Di essere intervenuti a questo nostro convegno dal titolo Veneto protagonista. Io ho solo il compito di introdurre i lavori di questa serata. Una brevissima considerazione. Noi ci stiamo preparando a un appuntamento che ci vedrà forse al voto verso fine anno, ottobre, novembre, ancora la data non sappiamo, però grosso modo al massimo andrà la primavera prossima, però diciamo che l'appuntamento è alle porte. E finisce un'era, perché abbiamo visto ormai il terzo mandato non è stato concesso, e si apre soprattutto qui nel Veneto uno scenario del tutto nuovo. Allora questa sera abbiamo ritenuto di promuovere insieme al professor Scanagata, che è il presidente dell'Associazione Popolari per il Veneto, abbiamo voluto promuovere con alcuni amici di aree e sensibilità diverse questo incontro per aprire un dibattito, un confronto su quello che può essere il futuro del Veneto. Noi come associazione abbiamo un'idea, butto lì già qualche riflessione. Noi vorremmo intanto prepararci a un Veneto più identitario, a un Veneto dove venga privilegiata più l'iniziativa che riguarda le amministrazioni comunali, le autonomie locali, un Veneto che venga interpretato secondo il concetto del popolarismo, secondo i criteri della solidarietà, della sussidiarietà. Noi vogliamo un Veneto dove entri in gioco l'anima del partito. Oggi quello che manca nelle nostre realtà, sia comunali che regionali e anche nazionali, è quello di un partito che fa da cinghia di trasmissione tra la società e le istituzioni. Noi vorremmo un partito che sia luogo di dibattito, di confronto, di approfondimento, dove i temi che riguardano la società vengano veramente affrontati attraverso un dialogo, un dibattito. Noi vorremmo un partito che sia soprattutto selezione di classe dirigente. Noi vorremmo un partito dove i rappresentanti della società siano tali. Ecco, queste sono un po' le considerazioni che come associazione noi ci sentiamo di portare avanti, ma a queste e ad altre considerazioni ovviamente dirà il nostro presidente dell'associazione, professor Scanagata. Prego.